Eccoci tornati ragazzi con il quinto episodio di The Last of Us Abbiamo appena superato il palazzone E adesso siamo scappati da una mandria di zombie che ci inseguiva Sei stata morsa, sei incontrato un infetto in una zona Vuol dire che sei andato Sì, sono scappata Era un collegio militare Sei scappata Volevo esplorare la città Ho incontrato un infetto nel centro commerciale L'accesso è vietato Come accidenti hai fatto entrare? Beh, ho i miei segreti Comunque uno di quei runner, come li chiamate voi, non mi ha morsi Tutto qui Eri con Marlini quando ti hanno morsi? No, le ho chiesto aiuto soltanto dopo Conoscendo lei da tanto che mi interessa Te l'ho detto Lei ce l'ho detto Ok Che luoghi fucking cubi che ci stanno in questa cazzo di zona, eh? Mi sta mettendo un po' di ansia Ok, guarda Qua Eh Adesso Boni Lo sappiamo come va a finire quando Joel è sposta ai dry Vabbè ma io l'ho tirata, sì Oh, giuro che non mi ricordavo un cazzo Sono vivo Trovo il modo di arrivare Arrivano Tess Corri Oh, che azzo Oh Ok C2 Corri Porca troia Vabbè bella regà Buongiorno Noi gli tiriamo l'accendino Gli distraiamo Vabbè regà C'è un'annata Porco due Restai calmo Gio Non ti preoccupare Coltello completo Oh no Posso fabbricarlo Qua dentro c'è roba fresca Non mi faccio sfuggire Ste cose Zero proprio Ciao belli Buongiorno Munizioni Ercoso Ercoso Munizioni Vabbè Qui c'è troppa roba Non posso lasciar andare Boni Altri dieci cose Pure per Per cosa Per poter Porco due Qui aperto Io stavo già tutto in piedi A corre Allora Dobbiamo scendere Da lì Non c'è Non c'è Lo fare Il suo dovere Eeeh No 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 Che stai Che stai No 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 Ho fatto qualcosa di sbagliato In questa zona Ho fatto qualcosa di molto sbagliato E non lo faccio più Non lo faccio più Avro C'è così che si gioca Della sto fase Altro che stealth Tac a core Fate sgamà Ti porti dietro E poi ti dai all'altra parte Agiramenti alla zano Sì Still working Everywhere Ok A testa de merda Vi è qua Boo Boo Ricarica pure E batte Boom Oh cazzo Aia Che non spreco munizioni Un po' che braccia Porco due Bam Oh Amazze Ah cretino Ma perché me devi venire qua Fare il pinguino di Gotham Mi pare Chi è che c'ho che me spara Che cazzo è No no Molotov Non è la La migliore idea Io ho dato in fronte Oh Sei rialzato Eh Sei rialzato Sì Mamma mia Donna aiuta Guarda che cazzo c'è sta pistola La merda Uh Ok Ma devo stare Da davanti Te devi levare Chi manca Questo Dai Vaffanculo Va Aia Un pelo davvero Porco due Ma adesso Ritardati Ma si mettono davanti E zombie Non mi fanno passare Ah Vaffanculo Va Porco due Sta pistola È una merda Quanto cazzo Ci mette A cosa Tutto a posto Scambia Solo un po' di fiatoni Vaffan mocca Di qua Arriveremo sul tetto Andiamo sul tetto Ah Ecco È quello l'edificio Qual è? È dove Io lo devo Perpendicolarizzare La Perpendicolarizziamo La Ma è il segno Dei luci Tu sei bella Ellie Siamo però Qualche anno Ma ce ne hai 14 È troppo presto Ok Fai attenzione A dove metti i piedi Sarà un po' Beh È tutto come te lo aspettavi Non ho ancora un verdetto Certo che La vista è spettacolare Andiamo Di qua Ehi Sbrighiamoci Ci siamo quasi Non distrarti Sì Sì signora Toccante Sto momento Perché avete visto Che c'è Joel Che poi si è guardato Si è guardato subito L'orologio Perché Vabbè Ovviamente Ellie Gli ricorda La figlia E si è guardato L'orologio Perché è l'orologio Che gli ha regalato La figlia A inizio del gioco Cazzo Greve Greve proprio Poro Joel Buono Guarda qui Se arriviamo laggiù E sono tutti morti Non lo sono Come fai a sapere Lo so e basta Ascolta Andrà tutto bene Ok Buono Su E di là Ecco ci siamo Ci siamo quasi Tess Che cazzo Di spettacolo Regà Per la cronaca Non so Muotare Guarda Sembra bassa Sul lato destro Seguimi Sono felice Bella stacqua verde Già immagino Corco 2 La merda C'è dentro Corco 2 Diamo un occhio Sono già arrivate Easy No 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 E ora che facciamo Che stai facendo Tess Magari c'è Avevano una mappa O qualcosa Che ci dica Dove andare Fino a che punto Dobbiamo arrivare Fino a dove serve arrivare Dov'era il loro laboratorio Non l'ha mai detto So solo Che si trova da qualche parte A ovest Che ci facciamo qui Questo non è Da noi Che ne sai di noi Di me So che sei meglio Di tutto questo Ah sì Sai una cosa Siamo persone di merda Joel È da molto tempo ormai No siamo sopravvissuti Stavolta possiamo È finita Tess Ci abbiamo provato Ora andiamo a casa No io Non vado da nessuna parte Questa è la mia ultima tappa Cosa? La fortuna doveva finire Prima o poi Di che cavolo stai No Non toccarmi Oh Cristo È infetta Joy Fammi vedere Non volevo Fammi vedere Oh Cristo Oh Ops Giusto Dammi il braccio Questo a tre settimane Mi hanno morso un'ora fa Ed è già peggiorato Cazzo Questo è tutto vero Joel Devi portare la ragazza Da Tommy Faceva parte di questa squadra Saprà dove andare No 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 Quella era la tua crociata E io non la porterò avanti Sì lo farai Senti Dovrei pur sentire Degli obblighi Nei miei confronti Questa volta è diverso Quindi portala da Tommy Merda Ma cazzo Sono qui Ma porca Posso farvi guadagnare tempo Ma dovete correre Cosa? Vorresti che ti lasciassimo qui? Sì Non ti lascia sola per Io non mi trasformo In uno di quei cosi Ti prego Rendimi le cose facili Posso farcela No vai e basta Vai via cazzo È lì Mi spiace Io non volevo andasse così Datti una mossa Grazie a tutti Sappiamo che siete lì Cettate le armi E venite fuori Con le mani alzate Greve Ma che cazzo Non posso credere Che l'abbiamo fatto Basta L'abbiamo lasciata morire Basta Stammi vicino Dobbiamo muoverci Oh cavolo Greve in culo raga Vediamo di sopra Da lì forse potrebbero uscire Vabbè basta C'è saldo neutralizzato Ha eliminato due dei miei uomini Ricevuto Tu abbatti la porta Morto Tu con me Tess Vabbè Signor Greve Fracico raga Oh Che cazzo Provo io Vediamo il corrido Tu scendi e cerca Sono tot Dove cazzo sei Questo non viene qui Sì Tu cazzo Poi ma bifo Mi haka cazzo Troia Mi haka cazzo Ok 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 Fuck Ok Bollo Non è morto però mi sa Sarà morto Orco dio Ho levato il casco Ok Buona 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 Se butta niente Questo non c'aveva le munizioni No Buona quel pezzetto De cosa per mazzetta Er mazzettatore Quello la lo chiamiamo regata oggi in poi va bene Ottimo Che facciamo Joel come usciamo da qui Ok Dobbiamo passare dal salone Ecco Sono un pochetti eh Guagliù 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 Mi sa che mi allargo sempre io Vedi vado sempre troppo avanti Ecco Questo non c'ho scamato C'ho scamato Ottimo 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 Sì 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 C'ho Perfetto Viene da qui Ne abbiamo perso uno Fai due Sì Conta nei due E c'ho scamato Ok Porco Due No Mazzette Mamma mia Quello da dietro non ci voleva Ottimo Finiti Avventaglio Vai Vai Volato Ho preso due volte in testa Dovebbe essere volato Non è volato Montaggici E Pippo Non è volato sotto Mica era più uscito eh Via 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 Andiamo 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 Cazzo Via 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 Schifo Stai giù Nessun bersaglio Ripeto Nessun bersaglio C'è un solito Ricevuto Tieni la posizione Attende i porti Ricevuto Mantengo la posizione Come fai a respirare In mezzo a questa roba Non ti stavo mettendo Porco due Li hai visti? No Il posto è vuoto Io non ho visto niente Sto cercando qui Va a vedere Tilan Li vorrei Schippare Se fosse possibile Merda Da qui non si può salire Il posto sbagliato Devo salire In metro Ma l'hai visto Zitti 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 Ok Vai L'altro Ok Via da qua Uso troppe munizioni Ragazzi Sono veramente Scarso Lì non sanno dare Porco di Vai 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 Ellie Sto bene Brava ragazza Brava ragazza Ok Sto usando scala Ehi guarda Funziona ancora C'è una scala Forse possiamo usare quella Scusami eh Mi serviva qualcos'altro Ah eccolo La zatterina per Ellie Dov'è che stai Ellie? Vieni qua Che bella Dezio Salta su Davvero? Ellie Ok ok Vai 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 attenzione Ti tengo Dov'è vai Dov'è vai Oh ok Sarà buggato Fammi imboccata dai Che abbiamo fatto sto great escape dalla polizia Madonna ma con quanta voglia me lo dici Alleluia Porco due Che lentezza Mi sono da fare il world true eh Andiamo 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 va Oh Un po' Deluge Mai più Anzi facciamo che non parliamo più delle nostre storie E secondo Non parlare a nessuno della tua condizione Pensaranno che sei pazza o vorranno ucciderti Infine tu fai quello che dico quando lo dico È tutto chiaro? Certo Ripeti? Faccio quello che dici Bene C'è una città Qualche miglia a nord di qui Lì c'è uno che mi deve dei favori È possibile che ci trovi un'auto Ok Dai andiamo E andiamo Sì faremo prima da questa parte Ed eccoci qui Finito anche il quinto episodio di questa serie Spero vi stia piacendo Domani ci sarà il sesto Io sto facendo di tutto poi per farli uscire regolarmente Quattro volte a settimana Perché il giovedì e il sabato avrete video diversi Da The Last of Us Comunque sia per Quelli che non seguono la serie Però ve lo dico anche a voi che state sentendo qui Così almeno Siete più informati Io spero vi sia piaciuto Lasciate un mi piace Un commento E ovviamente seguite il link in descrizione E noi ci vediamo al prossimo Bella regà Ciao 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 Ciao